Buongiorno cari amici di Un Sorriso in Più e grazie per la vostra costanza nel seguire la mia rubrica Poesia e Musica con John, giunta oggi al 28esimo episodio, che in questo periodo, questa mia rubrica, la dedico principalmente o addirittura esclusivamente ai canti tradizionali natalizi e anche non. Come per esempio la volta precedente che vi ho fatto ascoltare quel bellissimo canto cantato da grandi e piccini in tutto il mondo, The Little Drummer Boy, e che tra l'altro ho visto che è stata molto apprezzata, perché dal numero delle visualizzazioni vuol dire che bene, sono contento, sono felice, perché questo vuol dire che il canto è piaciuto, anche la mia interpretazione è piaciuta, e questo fa molto piacere, fa piacere a tutti i volontari che proponiamo questi video, perché è una sprone per noi. Bene, chiuso capitolo, oggi vi voglio presentare due brani, proprio questi sì, che sono tipici natalizi, che non hanno bisogno di nessuna presentazione, come faccio di solito con le altre canzoni. Questi qua non hanno bisogno, perché li conosciamo tutti. Li abbiamo cantati da bambini e adesso che siamo più adulti li continuiamo a cantarli ancora, perché sono sempre belli. Però questa volta voglio fare un esperimento, una cosa nuova. Questi canti li cantiamo in coro. Sì, in coro. Perché se la cantate con me, creiamo un coro e così ci sembra di essere più vicini, anche se adesso siamo vicini virtualmente, però sono sicuro che in un futuro abbastanza prossimo questi cori possiamo farli in presenza, voi, io e io e voi insieme. Il primo brano che vi presento, adesso vi sorridete perché sicuramente lo conoscerete di sicuro, è Astro del Ciel, ovvero il vero titolo è Stille Nacht, sì, in tedesco, perché il suo autore, un certo Franz Gruber, l'ha scritta nel 1818 ed era un austriaco, è per quello che è scritta in tedesco. È inutile che io vi dica che questa canzone è tra una delle più famose, delle più cantate in tutto il mondo. Un altro brano altrettanto famoso, soprattutto qui da noi in Italia, però anche il mondo, l'ho cantato abbastanza, e il canto è Tu scendi dalle stelle, che in realtà il titolo non è Tu scendi dalle stelle, originariamente si intitolava Quando nascette un igno. Sì, perché questo Tu scendi dalle stelle è tratto da un vecchio canto popolare napoletano che è composto di ben 27 strofe. L'ha scritto un vescovo napoletano, appunto, nel 1696, pensate da quanti anni si canta questo Tu scendi dalle stelle, oppure Quando nascette un igno. È stato composto, detto, da Sant'Alfonso de Liguori. Ora non sto, come le altre volte, a leggere il testo delle canzoni, perché li conoscete tutti, li abbiamo cantati fin da bambini, quindi non c'è bisogno di che io ve li legga. E quindi per questo motivo ora adesso li canteremo insieme, mi raccomando, ho detto insieme, e alla fine vi faccio una sorpresa. Astro del ciel, pargol divin, mite agnello redentor, tu che i vati da lungi sognar,
Tu che angeliche voci nunziar, luce donna alle menti, pace infondi nei cuor, luce del ciel, pargol divin, mite agnello redemptor, tu di stirpe regali decor, tu virgine o mistico fior. Tu scendi dalle stelle, o re del cielo, e vieni in una grotta al freddo, al gelo, e vieni in una grotta al freddo, al gelo. O bambino mio divino, io ti vedo qui a tremar. O Dio beato, a quanto ti costò l'avermi amato, a quanto ti costò l'avermi amato. A te che sei del mondo il creatore, non danno panni e fuoco, o mio Signore, non danno panni e fuoco, o mio Signore. Care letto, pargoletto, quanta è questa povertà, più mi innamora, già che ti fece amor, povero ancora, già che ti fece amor, povero ancora. Ed ecco la sorpresa. Con la felicità dei napoletani, canterò qualche strofa della canzone originale. Quando nascetti un igne, perché la musica è la stessa di Tu scendi dalle stelle. Quando nascetti un igne a Betlemme, era una notte pareva miezo giorno, ma le stelle lustre belle e vedette no a così e a più lucente gli attacchi a mali magie da luce.
danno da una forma tutta nuova. Pensi grille, polistrille e zumbanna calla. È nato, dicevano l'udì che ci ha creato. Pensi grille, polistrille e zumbanna calla. È nato, dicevano l'udì che ci ha creato. Vi è piaciuta la sorpresa? Spero di sì. Quindi non mi resta che augurarvi una buona continuazione di soggiorno e vi do appuntamento al prossimo episodio, il numero 29, pardon. E un abbraccio a tutti, un saluto caro e un bacio dal vostro Johnny.